Allora, il mio legame con il cinema nasce in modo abbastanza casuale, da una curiosità. Un bando che avevo visto nel 1998 per partecipare alla Mostra del Cinema di Venezia da partecipante, quindi si chiamava Cinema Avvenire questo progetto, era stato ideato da Gillo Pontecorvo quando da direttore si era accorto che i giovani latitavano perché alla mostra tutto costava troppi soldi. Quindi lui ha contattato l'Enel e il Ministero della Pubblica Istruzione e attraverso un bando 100 giovani potevano arrivare a Venezia attraverso un tema, una sceneggiatura, un breve video, selezionati e partecipavano a una giuria che assegnava dei premi, a un quotidiano che veniva scritto e stampato dai ragazzi stessi e in generale alle attività della mostra attraverso un seminario propedeutico. Io ho avuto la fortuna di venire selezionato per alcuni anni e quella è stata per me una sorta di tuffo dentro un panorama che davvero non conoscevo, perché io nel 98 mi ero appena diplomato e alle superiori all'epoca il cinema non veniva nemmeno preso in considerazione dal punto di vista didattico. Ho iniziato a incuriosirmi al cinema realizzato nel mio territorio quando ho visto L'estate di Davide, che è un Mazzacurati minore. Credo che oggi sia un film introvabile, era in un cofanetto, un DVD uscito qualche anno fa, esauritissimo, se uno prova a comprarlo online non si trova più, perché mi avevano molto colpito come erano filmati alcuni luoghi che io conoscevo molto bene della mia provincia. E quindi da lì in poi è nata una curiosità, cioè quali sono stati gli altri film, anche importanti, anche meno importanti, girati nel mio territorio. E la seconda personalità a cui sono arrivato ovviamente è Michelangelo Antonioni. E poi siamo arrivati a Florestano Vancini, eccetera, eccetera. Allora, io credo che soprattutto un'esperienza come quel primo corto di Dallara, realizzato con questi amici cinefili, compagni di partito, alcuni che venivano da Ferrara, che poi hanno fatto anche una discreta carriera nel cinema italiano, e oggi ci lascia dei documenti. Ecco, secondo me il corto del 54 è un documento e come tale va trattato, e come tale va pensato, e come tale va considerato oggigiorno. Quindi io credo che quell'esperienza lì arriva ad oggi a noi soprattutto sotto quel profilo lì e con quell'importanza. Nel 54, ad esempio, noi siamo oltre la fine del neorealismo, quindi siamo in un periodo in cui i registi italiani non si interessano più alla povertà del paese, c'è il boom economico che sta già ingranando, però ci sono ancora delle sacche di povertà nel paese, no? E quindi se da un lato Ernesto De Martino, magari stimolato anche da Pierpaolo Pasolini e, non lo so, Vittorio De Seta, vanno a indagare con il documentario queste sacche di povertà, in Polesine non viene nessuno. E quindi sono i polesani che si raccontano sotto un certo profilo. E lo fanno però con modalità, a mio avviso, spurie, nel senso che il corto del 54 non è davvero un corto neorealista, siamo già su una dimensione di racconto molto poetico, perché quando io penso comunque a qualcosa di estremamente simbolico, come una nascita e una morte sulla stessa barca, alla fine comunque della civiltà padana, perché il Delta del Po, se lo vogliamo vedere metaforicamente per il suo senso, è anche un po' questo, no? Cioè dove si sedimenta tutto quello che succede nella zona più produttiva del paese, no? Ecco, io penso che il residuo che quell'esperienza lì ci lascia sia un po' questo. Il film di Dallara, tratto dal romanzo di Cibotto, a sua volta tratto dal cortometraggio di Dallara del 54, questa è una cosa che ancora non si è sedimentata nelle conoscenze collettive. Tutti pensano che l'esperienza di Scanaboa parta, no, con il romanzo di Cibotto, invece sappiamo bene, scavando un po', che non è così. Io penso che quel lavoro abbia sedimentato o meglio, si sia depositato come qualcosa che definisce il Polesine e i polesani, meno per i polesani e un pochino di più invece per gli altri nostri connazionali. Non ho capito se questo sia dovuto
al fatto che ci sono stati altri film magari a cui i polesani si possono essere legati maggiormente, no? La donna del fiume di Soldati è un film che ha avuto anche una ricaduta mediatica di popolarità maggiore, sebbene sia girato nel ferrarese, no? Questa è una cosa, a mio avviso, abbastanza anomala. E poi non ho idea se questo sia anche dovuto al fatto che il film di Dallara poi non ha avuto davvero successo. È andato a Locarno, dove è stato accolto in maniera abbastanza fredda. Quando è andato in sala non ha avuto una grandissima popolarità. Probabilmente questo è stato anche alla base del fatto che la carriera di Dallara poi, anziché esplodere, si è un pochino, no? Potremmo dire arenata, è brutto da dire, però questo poi è quello che effettivamente è successo. L'idea era proprio quella di provare a raccontare un'autenticità, che non vuol dire una cruda realtà, ma qualcosa di profondamente, no, reale, anche se vogliamo materico. E poi però c'è anche una dimensione spirituale, a mio avviso, nel senso che se io arrivo nell'ultimo pezzo di terra prima del mare Adriatico, no, che guarda caso è anche l'ultimo pezzo di terra che si incontra guardando le cose dal fiume, in una sorta di controcampo, posso non pensare che lì possano succedere tante cose, no? Anche spiritualmente, che sia una sorta di luogo del possibile, dove possono succedere delle cose. Una cosa strana, estremamente poetica, estremamente drammatica che era accaduta nel 1954, qualcuno ha pensato che poteva avere una forte carica spirituale e anche simbolica. Quindi è un po' questa l'idea di immaginazione e di visione di un territorio che ho capito, diciamo, con quel progetto lì. Ecco, se c'è una cosa che esprime l'identità, forse non di tutta la nostra provincia, ma sicuramente del capoluogo, è proprio il legame, forse inspiegabile, con questo sport, no? È uno sport che in Italia attecchisce soprattutto nelle città universitarie e quindi in ambienti borghesi, esattamente come nei luoghi dove è nato, cioè in Inghilterra, no? I college, quindi persone benestanti. Ecco, a Rovigo succede qualcosa di molto strano, cioè ci sono i dottori, i figli della Rovigo Bene, che però si aggregano con i figli dei facchini nel quartiere di San Bortolo, che è il quartiere popolare, e da questa commistione nasce il primo nucleo della Rugby Rovigo, una cosa abbastanza strana. E poi succede un'altra cosa strana, cioè il Rovigo vince i suoi primi 4 scudetti, tutti di fila, ok? Quindi 51, 52, 53, 54, con l'alluvione in casa. Quindi non c'è niente di più legato a una forma di riscatto, no? Sociale, economico, culturale, come il legame effettivamente con questo sport. Come si fa a non raccontare una cosa così? O meglio, a provare a raccontare da dove è nata questa roba qua. E quindi Davide Lanzoni, uno che aveva un pezzo di famiglia romagnola, no? Castelbolognese, che nasce a Lendinara perché il padre era venuto qui per dirigere lo zuccherificio, e Davide che ha un pezzo di Romagna evidentemente a livello di DNA, perché ha questa grande capacità aggregativa delle persone, però in un contesto come quello rodigino. E la sua storia, a mio avviso, è interessante, oltre a perché ci spiega perché poi il rugby ha avuto questo tipo di peso all'interno della nostra società, ma è interessante anche perché ci fa capire com'era lui, no? E quali sono i valori che lui si è portato o che ha portato dentro a una società sportiva che io credo che lui non potesse immaginare che in 90 anni di storia avrebbe raggiunto questi risultati, non tanto sportivi, cioè le coppe e le cose che il Rovigo ha vinto, ma di sedimento proprio nel senso comune dei rodigini, nell'appartenenza. Non c'è una persona a Rovigo che ad un certo punto non abbia avuto una collisione con questo sport. Per riuscire a provare a dare conto di questo impasto composito di che cos'è il rugby per noi rodigini, la cosa fondamentale
Anzi in realtà sono due le cose fondamentali. La prima è stato poter fare il film dopo che il Rovigo aveva interrotto un digiuno di 27 anni senza vincere niente, perché l'ultimo scudetto era del 1990 e poi c'è stato quello del 2016 che è stato un po' una liberazione. Lavorare su la città che torna finalmente, no, a poter gioire, e quindi costruire un ponte da dove tutto, no, poteva essere partito. Questa è stata una delle due cose. La seconda è stato poter avere accesso a quelli che erano i materiali d'archivio e quindi anche i ricordi personali della famiglia Lanzoni, perché la famiglia Lanzoni, a mia insaputa, aveva custodito un archivio fotografico di famiglia straordinario, una famiglia molto schiva, che non ama mettersi in piazza e che quindi non aveva dato modo che si sapesse collettivamente o socialmente che esisteva tutto questo materiale, attraverso cui era possibile davvero costruire la storia della famiglia, addirittura a partire dalla generazione precedente a quella di Dino Lanzoni, cioè al papà effettivamente di Davide Dino Lanzoni. Quindi questi due sono stati gli inneschi fondamentali.